Occhi su una linea, occhi su una linea, occhi su una linea, attenzione si fanno soffriosi Sì, attenzione però da Freddy, si infilano davanti e assistono i gran film, i gran film E la porta del bel Angel E' un segnare foto, il corso, fino a ora, abbiamo finito la gara con gli altri team che approfittano delle situazioni Grazie a tutti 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 Grazie a tutti